Non ce n'è Covid. Ricordate Ancela da Mondello? La questione finita a suo tempo in questura ha le caratteristiche del terremoto che ha investito la sanità siciliana. Ovviamente lì si scherzava anche. Nel nostro caso la situazione è estremamente grave. Dalla donna divenuta quasi una diva grazie ai social, nessuno avrebbe immaginato che di Covid si dovesse parlare in un'aula di tribunale, dove finiranno gli indagati, compreso l'assessore alla sanità Ruggero Razza, al quale in queste ore, stando all'agenzia ANSA, sarebbe stato notificato un avviso di garanzia. Le accuse sono di falsità materiale e ideologica. L'indagine, condotta dai carabinieri del NAS di Palermo e coordinata dalla Procura di Trapani, ha portato all'arresto della dirigente del Dipartimento Maria Letizia Di Liberti, del funzionario Salvatore Cusimano e di Emilio Madonia, dipendente di una società che si occupa dei dati diffusi dall'assessorato alla sanità. Tra gli indagati anche il capo di gabinetto dell'assessore Razza. Gravissima l'accusa che riguarda la modifica dei dati sulla pandemia trasmessi all'Istituto Superiore di Sanità, condizionando così i provvedimenti adottati per il contenimento della diffusione del virus. Gli inquirenti hanno accertato che dal mese di novembre sono circa 40 gli episodi di falso. Riguardo ai decessi in Sicilia, Ruggero Razza, rivolto alla dirigente arrestata, diceva di spalmarne il numero prima di comunicarlo all'Istituto Superiore di Sanità. Accusa pesante, naturalmente, ricavata da una intercettazione dei carabinieri. Per il GIP di Trapani si tratta di un disegno politico scellerato. Il presidente della regione, Nello Musumeci, si dice sorpreso dell'inchiesta. Noi, afferma, le zone rosse le abbiamo anticipate, non nascoste. Facciamo lavorare la magistratura, ha proseguito Musumeci, alla fine ne trarremo le conclusioni. Certo, nel momento in cui i cittadini attendono risposte sui vaccini e su come tornare a vivere finalmente, normalmente, è difficile credere che in fatto di Covid sia potuto accadere tutto quanto scrivono i giudici di Trapani. Adesso sì che ci vuole il rigore e la fermezza di cui parla proprio il presidente della regione.